e tutte le conto le conto grazie a tutti un simpatacchete appadene ciò tutto un rimettere battaglia per sotto da giuro appadene ciò tutto un rimettere battaglia per sotto da giuro e tu con la città contro la potenza non posso chiedere ora qualche rato e tutte le conto le conto grazie a tutti un simpatacchete grazie a tutti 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 Oh boi Oh no, parece che la explosion fué muy fuerte, che hasta explotò tutto Eh poco, necessità colpo robo to con No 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 It's Peluche C No Qué Pasa Fan Di De la televisione e il cinema no che è esso però che fu questo? ora i peluches di mare oh boi questo mi fa molto felice spettare il notizio la televisione all'inno il film è un film si è un film di un film si è un film si è un film un film Ehi Stinky! Ya se que esto es hacer trampa,¿pero podemos agarrar los peluches de aqui? ¡Yo creo que agarrar los peluchés que están aquí no es trampa! Es mejor que lo hagamos Ok,un momento , porque corre Luchi Por fin,atrate a este monstruo Yo SI Peluches de Mami,vengan aqui. Les pido una sorpresa Lo voy a perder esta vez Porque quisiste solo Wrobura Fan della tv e il cine che stas haciendo? Solo presiono il canone per fare che si stas facendo le t1 Un chelto spazano? Ven qui No! Ayudenne! Che sta passando con il peluche? Non lo se, però va a explotar in un second Vamos a morir! Un momento Amar Tv, si stupone che mori sta con la explos... Ufff, meno male che sopravviviamo alla explosione Si, tutti sopravviviamo, però Amadutebe e Josue morirono Amadutebe morirò, però io no Celebriamo questo con una fiesta Que descanse in paz Josue Occhi docchi Oh, boy Oh, boy Queremos venganza Oh, boy Oh, boy Oh, boy Oh, boy No se preocupe, tengo una idea Oh, boy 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 Grazie a tutti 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 E ora che siamo attrappati Non c'è un po' per riportare con la posta che si adora qualche rato Oh boy This makes me so happy Si però pongamoslo come vieno I don't have time to deal with stupid monsters Thank god I'm safe Gonsatelli si mejor ponemos algo de musica Ok Alexa Ponycat Schnell Soy un cuadradito Muy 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 bonito Tengo 4 lados Yo soy un cuadrado Hola cuadradito Lalalala soy muy s***** Evolucioné y ahora soy un f***** Fantasminta Cuanto falta para que dejemos ese paciente Didididididididididididididididididididi Ey, eso doía Por qué nadie me dijo que la salida estaba Ay mi mandor Ahora sí te vas a muere Espera un moma Ah no, tengo que llegar a portar Vamooooooos Por fin, atrapio a este modismo Yo si GANÉ Oh si, llegaron mis amiguitos Soy un cuadradito, muy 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 bonito Tengo cuatro lados, yo soy un cuadrado Soy nuevito, soy yo Oh siiii, logré escapar me di la nazi, logré escapar Me quiero morir de nuevo Soy nuevito y yo Soy un cuadradito, muy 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 bonito Tengo cuatro lados, yo soy un cuadrado Oh siiii, llegaron mis amiguitos ¿Serás? Ah, ¿por qué se puso le? Es un programa grato ¡Suscríbete! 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 . . . . . . . . . ... Oh, bianco! Questo mi ha fatto molto felice! A MaruTV mi voxaron... Non mi importa En serio? Te demoraste demasiado a notarlo? Que? Zorra Yado Eres tu Pero que paso? What a beautiful day Yado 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 Les deseo suerte a todos Pero que? Yado Un libro E' una buca dè per il fratello E' un fratello con la catturata Bello! 2 3 3 6 8 9 10 11 11 portello pare per favore questo non è un reiniciemo Grazie a tutti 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 Mamma mia Grazie a tutti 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 Grazie a tutti